Allora, senza che ci perdiamo in quisquiglie, no? Senza che ci perdiamo con le solite presentazioni lunghe, con le descrizioni, con tutte queste cose qua, taglierò di brutto nel presentarvi il sapone, anche perché in questione me lo sto facendo su questa stufa, o meglio, di fronte alla stufa, di fronte a questo calduccio, giusto per dare l'addio, si spera, all'inverno, perché ci stiamo veramente avvicinando alla primavera. E siccome non voglio essere proprio cotto a puntino, perché veramente fa tanto caldo, e andrò subito al sodo in modo che possiamo subito. Ma intanto, bentornati dallo zio Sam su Sbarbati e Profumati e un po' accaldati. Allora, andiamo dritto al punto. Volevo fare questo video dedicato a un set di un'azienda canadese che stimo da paura, perché forse è uno dei miei primi americani, diciamo, che mi sono subito piaciuti. Parliamo di Tallow Steel. Tallow Steel, in questo caso uno Spiced Fougère, una limited edition di un sapone che si presenta come quello che tiene in considerazione, diciamo, all'apice la fragranza del Fougère, ma speziato. Ora, cerchiamo un attimo di circondare la parola speziato. Speziato, scusate, mi devo mettere anche bene perché veramente qua è una sofferenza. E speziato, sì, è vero, è mega speziato, però non è l'unico, perché in realtà Tallow Steel, quando produce questi saponi, hanno sempre un sacco di spezie. Infatti, tra di loro si assomigliano anche, perché dovrebbero contenere comunque alcune parti, alcuni aromi che sono molto simili. Ovviamente poi, in base al sapone, ci sono quegli aromi, quelle fragranze in più che descrivono meglio il sapone in questione. Ad esempio ce n'è uno giapponese che riporta, se non erro, un tipo di arancia o un tipo di mandarino, mi pare, un tipo di mandarino che si trova solo da quelle parti. E quando l'ho snasato ovviamente si sentiva tantissimo l'agrumato, ma proprio come se sentissi da vicino la buccia dell'arancia. Qua invece io non ho un naso molto fine sul Fougère perché lo conosco poco, vi dico la verità, però non so, a me mi dà qualcosa di natalizio, cioè un po' quel periodo lì. Infatti questo era uscito d'inverno, appunto, era una limited edition, e una cosa che appunto lo contraddistingue dagli altri saponi è che è veramente mega speziato, e ve lo dico già subito perché mi ha salvato solo l'after un po' alla fine. È veramente piccante sul viso, non sto scherzando, cioè picca da morire sul viso. Eppure è un sapore che mi è piaciuto, come tutta la linea in generale di Tallow Steel, che veramente è un viaggio uno diverso dall'altro, davvero. Bene, bando le ciance, ciancio le bande, io direi di andare subito con la sbarbatina, facendovi vedere subito tutto il set completo e facendoci sciogliere insieme alla legna.
Ok, ho appena smesso di fare la barba e giusto un rigolo di sangue, nonostante le treat carbon che tanti dicevano che non è che erano così taglienti, performanti, io invece l'ho trovati adatti nel classico Edwin Jagger D86. Cosa dire? Beh, aspetta che dobbiamo ancora passare all'after in realtà, eh. Quindi come prima impressione, o meglio, terza perché già l'avevo già provato questo sapone e ovviamente è mega speziato, lo senti subito sulla pelle e continui a sentirlo. Mi piace questo perché tanti saponi sì, ti lasciano un po' di fragranza ma poi sbocciano di più solo con l'after, almeno alcuni. Questo invece permane, potrebbe anche bastarti solo il sapone in realtà, anche perché adesso prendo la bottiglietta. Gli after che loro mandano hanno una colorazione spesso un po' scuretta e non hanno l'alcol, anche se in realtà potreste forse un po' ingannarvi quando leggete che comunque c'è alcol. Però credo che sia veramente o quello denaturato o che comunque ce ne sia in minima parte, perché di solito quando arrivano spedizioni dall'America o dal Canada difficilmente, molto difficilmente mandano gli after alcolici. Ma in ogni caso quello che caratterizza i prodotti di Tallow Still è che al loro interno hanno un sacco di sostanze che fanno anche bene alla pelle, ad esempio l'aloe vera, oppure hanno la glicerina organica, hanno la calendula, hanno veramente un estratto addirittura cucumber, ricordatevi, pare che se non sbaglio era un frutto, però non vorrei sbagliarmi. E addirittura l'estratto di radice di liquirizia, cioè veramente un sacco di robe, addirittura il cocco, l'estratto. Sì, mettono questo miscuglio di aromi più l'aloe, appunto, e altre sostanze astringenti, appunto, che aiutano a tenere non solo, come dire, ben elasticizzata la pelle, ma anche a nutrirla e anche a tenerla veramente in ottimo stato. Sembra all'improvviso di assaggiare veramente un piatto speziato, quelli tipo orientali, no? Ma perché è veramente mega speziato. Eppure lo sento un po' che pizzica, giusto un pochino, Allora, non è un balsamo, è più liquido, però si presenta tipo un latte, ecco, solo che ha questa colorazione particolare scura. È un concentrato ovviamente di spezie. Ecco, soprattutto nella zona baffi lo sento tantissimo, che picca davvero. Un po' si discosta dal sapone, mentre io cerco di mantenere in buono stato anche le ginocchia. E che dire, questo set io l'ho scelto appositamente in questo video proprio per dare non solo l'addio all'inverno, ma anche proprio perché per me è un set stra mega invernale. Beh, che dirvi, se avrete l'occasione di ordinarlo anche voi dal Canada, provatelo, perché davvero merita. Spero che ce ne siano ancora altri pezzi perché è stata proprio un'edizione limitata. E niente, buone sbarbate e alla prossima avventura con lo zio Sam. Ciao! Oh, miseria! Ah!